Salve salve i miei ragazzi, chi mi parla oggi è Mr.KarRachi Oggi proviamo un nuovo epico gioco Eeeh... Che cazzo di gioco è? Ah si, War of the Roses Eeeh... Quello che devo fare! Avete presente Mount & Blade, avete presente Shrivalim di Balbor Per prima cosa è la stessa cosa, vedete uno? Lo dovete spapparazzare con la vostra spada Finchè non li cavate la testa dal... dal collo O comunque sia o quello del genere Io sono venuto in questa mappa qua Madonna sto putta merda Dicevo, non è che mi viene addosso Guarda, guardalo lì, che pirla Che pir... Dove cazzo è? Dove cazzo è finito? Madà, trapassate il muro che gioco baggato Oh che gioco baggato è merda Toh, toh, aspetta Madooo, sto per voi, mi devo bendare Bendare, oddio, no, nooo Sono appena nato Eh sì, tu mi potresti curare Ho bisogno di un dottore Dottore, croce rossa, capisci? Leggi, leggi le labbra Le labbra, ho capito? Non te ne andare Non te ne andare, uomo a terra Ehi, ehi Sono a terra Nessuno mi vuole bene Dicevo prima, ragazzi, dicevo prima Prima che me li dimentico Sono venuto in questo server, perché guardate che figata Guardate tipo questo qua Guarda, guarda, ehi, non mi guarda, guarda Ehi, ciao, ciao Tipo si fanno questi, queste specie di duelli, guarda Guarda che carino Ehi, no, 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 vengati questo Ma no, c'è lo scudo, sta, sta Ma dai, è sleale, sta Guarda, ho raggiunto lo scudo Dai, no, lo spadone non mi tradisce Non mi tradisce Guarda che ti decapito Adesso, aspetta che lo ringrazio Lo ringrazio del duello Grazie, grazie, gentile, gentile Ti saluto, ciao Ecco, adesso lo curano E praticamente si possono fare C'è questa tendenza A fare, un attimo che mi curo anche A fare i duelli così In maniera un po' cavalleristica E' una cosa, è una figata Veramente Assura che intanto c'è il pirno di turno Che qualcosa mi dice che potrei diventarlo io Che Tipo, vanno tutto quanto A, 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 a puttane E si mette a, a, a fare cazzate Che cazzo era? Avete visto anche voi qualcosa volare? Ok, vale, ok, si, si Ma no, vado Aspetta, si ma non posso Nooo, sono morto Sono morto Ahahah, curami, curami Carati, risorgi, carati, risorgi Dalle tenebre, tirati su Ma no, sono più figo di prima Ecco, dai, andiamo Se abbiamo qualche altro Bell'imbusto Da, ecco questo, questo E' giusto Vuoi combattere con me? Vuoi tu combattere con me? Sì Allora, muori Stronza Porca Toh E che pali Io non riesco a ripararmi Siiii Beccati questo Che cazzo erano in due? Dicevo, c'è anche la possibilità di caricare La gente Premendo F Tanto Toh Che cazzo Si, e vai lì col catafratto Sto pirla di merda Toh Vieni qua, vieni qua Hai paura Della mia spa Oddio, oddio Sto morendo Aspetta che mi devo augurare Toh Che cazzo è? Ho le ascelle puzzolenti Ho le ascelle puzzolenti Ho le ascelle puzzolenti Senti che ascelle che c'ho Ehi Ehi Senti le ascelle Asciugo le ascelle Pulisco le ascelle Toh Maledetto Maledetto Ehi Ehi Ehi, vieni qua Vieni qua E, eccoti Vuoi tu combattere con carati? Sì, sì Lo voglio Dai, beh, ma no Ma che cazzo Quando mi cadono così Veramente mi... Ehi, ma no Sta per morire No, no, basta, basta Pace Pagliamone Era un duello così bello Curami, curami, curami Ma che cazzo fai? Ma no Neanche tu c'hai le ascelle puzzolenti Oh Risorgi carati Risorgi carati Risorgi Sollevati dalle Dalle tenebre Tirati su Curami Curami E che palle Siete dei medici di merda però Ehi, ehi Guarda questo Lo sto giustiziando Ma non si fa Non si fa Sono merda Mori, mori Meriti di morire Morirai Dov'è? Dov'è la mia gloria? Toh Mori Stronza Toh Eeeh Maro C'è una cattiveria C'è una dosa di cattiveria in questo gioco che non... Non potete capire Curiamo questo tipo Mi sento Il paladino della giustizia Risorgi Tirati su Vivi ancora Vivi e combatti Maro Che potenza La potenza di carati Aspetta che mi devo curare Se no La possanza di carati Non si regge più in piedi Eccolo qua Ok cerchiamo qualcun altro da far fuori Ehi Ehi Ma tu c'è quello di prima No no scusa non volevo farlo Non volevo No brutta merda Muori Muori Ma ti... Ti ho ucciso una volta ti ucciderò due volte Nooo Uuuu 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 Un point nemico Ok Accetto il duello Va bene Lo accetto Adesso ti faccio male T'attento ti faccio male Mi riparerò Dietro lo scudo Ma come sono morto Ti avevo uno scudo tanto Ehi Ma cazzo ma sono un porco spino Ehi Ehi arcieri No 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 Io non ti conosco Ti devo dei soldi per caso No ehi Non si risolvono così Le controverse Va bene Non si risolve niente Basta con la violenza Non funziona Dai Fammi risorgere Fammi rinascere Carati Sollevati Sollevati dalle tenebre Risorgi Ok Guarda sono pieno di spine Oh no Sono andate via le frecce Avevo frecce dappertutto Non ce l'ho più Meglio Ok Si vede che mi ha curato molto bene Il tipo Ok Nessuno vuole giocare con me Nessuno vuole giocare con me Benissimo Benissimo E io vado via Va bene Vado via Scherzavo Non vado via Tirati su Tirati su Tirati su Risorgi Tirati Ma no Cazzo Dovevo studiare medicina Veramente Ok dai In due ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Dai Un colpo tu Un colpo io Uno tu Uno io No Avevo detto Uno tu Uno io Eravamo una squadra perfetta Adesso non funziona più Madonna Ma che mi ha inciso tu Mi ha inciso Gli arcieri Si ma non mi puoi lasciare così mezzo morto Ah beh adesso mi curano No Sono entrambi morti Sono nella merda E No no Calmino Calmino No Io Non ho fatto nulla No Non ho fatto nulla Perché dovevo finire così Chi di arco ferisce Di arco Perisce Eeeh Perché io c'ho un arco E non c'ho paura D' usarlo Ma veramente Maroon Ehm Tecnicamente Fare l'arcere In Battaglia come questa Non ha senso Perché E' più che altro Fatta a modi duelli Duelli insieme E quindi magari Gli arcieri sono anche mal visti Ma non ce ne frega niente Non ce ne frega Vogliamo trollare Vogliamo trollare la gente Tiriamo la freccina Non lo becchiamo E se non lo becco Non lo trollo Maroon Non li beccherò mai Non li beccherò mai No Guarda Ed shot Ed shot Ho detto Ed Ed shot Ok Dai Questo è un duello È un duello tra arcieri Guardalo Guardalo Dove cazzo è Ma no No Non mi ruberai La gloria Non mi ruberai La gloria Che cazzo è sparito Stai capito Eccolo qua Eccolo qua Toh Beccati quello Dai Ma cazzo Mi devo nascondere dietro l'albero L'albero riparatore L'albero riparatore Benissimo Carichiamo E Miriamo E fuo Ok Non l'ho beccato Carichiamo No Ancora tu Ancora tu Ancora tu Non mi ruberai la gloria Ancora no Ma che due coglioni però Maddo Ok Perfetto Ok Rinasciamo Carati rinato Ok Aspetta Ho un'idea Ho un'idea Facciamo Incazzare un po' la gente Tanto Ci abbiamo un cazzo da fare Facciamo un incazzare Andiamo Andiamo qui Ci mettiamo Belli belli Cominciamo a tirare come le pirla Ma Un cecchino Carati cecchino Ok Becco quello Becco quella Non capisco sto beccando i miei o i nemici Però Non importa Tutto fa brodo Tutto fa brodo Ok Si non Non riesco a beccare un uomo morto Che peccato Ok Eppure non si sposta Si effettivamente Oddio Forse stiamo accorto Oddio Oddio No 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 Stavo scherzando Era solo per ridere Ok Pace Pace Ragazzi Buoni No ok Non hai belle intenzioni No Ehi ragazzi No ma c'era il tuo amico prima No Ehi una alla volta ragazzi Una alla volta E' quanto cat ci vuole per uccidere Sono tipo fossette Ma non sono tipo fossette Basta Fammi spawnare Fammi spawnare Carati è spawnato Adesso non ce n'è più per nessuno Si e qualcuno dirà Carati ma non sai cantare Perché canti? Eh avete ragione Solo che a me piace cantare e dire cose a casa Ehi ehi ciao Vuoi combattere con me? Guarda Maro Ehi ehi calmo Calmino C'è prima il tuo amico Mi sa che sono quelli di prima questi Ok Mi colpisco Un attimino Fico Oddio Oddio Mi colpisco No no c'è il tuo amico prima Il tuo amico No ma si vedono Ma che cazzo fanno? Devo io Io voglio Io voglio combattere con voi Io voglio combattere C'ero prima io brutto a me Noo Volevo uccidere quell'altro Scusa scusa Ti voglio bene Ti voglio bene Noo è finito Se il video vi è piaciuto Mi raccomando mettete tantissimi mi piace Alla mia pagina Facebook Alla mia pagina Google Plus O al video E soprattutto mi raccomando una cosa Mai prendere esempio da Mr. Karachi Mai Lai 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 Grazie a tutti.